bu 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 Il memè, il memè, il messaggero dei bubù, dei bubù, dei bubù ratini, io solo non cacacca, non cacacca, non cacaccapisco, perché stiate se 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 sempre da davanti al cacacacca, al cacacca, al cacacacacanale. Tartaglia Salle vare del suo custom, e poi, come lo dice il nome, ogni fresca lo dice, lo spacca in tantissima, perché lo s'intacca. L'ha una lingua come un gnoc, e per santa, ai va da un poc, a che se santa un gran capello, asmetto sempre un pèr d'ucè, come da urlant fati a pastiglia, grossi come d'ocul di botella. Sal lavora al fal nuder, gladalezzare e cacacarer, ma al me e tot la riva, sal consagna una misiva. Prima d'essere alla fine, hai retto al teatren, le è una maschera della comedia, ma salchcar, le è una tragedia. Prima d'essere alla fine, hai retto al teatren, le è una maggiore. Grazie.